Con queste due sale andremo a ridurre, credo, dell'80% oggi le nostre liste, che sono ancora un po' lunghe, e di questo continuo a ribadire, mi scuso. L'obiettivo è ambizioso, ma le strumentazioni all'avanguardia del nuovo polo angiografico e del nuovo servizio vascolare fanno ben sperare. La nuova area si sviluppa su 400 metri quadrati al secondo piano del Santa Maria dei Battuti. Al suo interno sono stati collocati tra l'altro il cardioangiografo e l'angiografo vascolare, apparecchiature di ultima generazione che permetteranno di minimizzare l'esposizione alla radiazione per i pazienti. Grazie a queste tecnologie possiamo essere molto precisi, cioè andare a danneggiare solo le cellule tumorali e non danneggiare invece, faccio un esempio, all'interno del fegato, le cellule sane, in modo da fare una chemioembolizzazione di tumori. Un approccio quindi sempre più personalizzato e di qualità, ma le nuove apparecchiature consentiranno anche di aumentare i casi trattati su tutto il Trevigiano, siano interventi di urgenza o programmati, di emodinamica diagnostica e interventistica. Possiamo in questa sala fare praticamente di tutto, non solo l'emodinamica ma anche eventualmente l'elettrofisiologia interventistica avanzata, con una sicurezza e una qualità che finora facevamo fatica a raggiungere. Ora la svolta è l'obiettivo dichiarato di abbattere le liste d'attesa, soprattutto per gli interventi di chirurgia vascolare. Con Eliano capita il momento giusto di poter sfruttare, con questi posti letto che vengono garantiti dalla Regione, di poter smaltire queste liste d'attesa che purtroppo sono molto pesanti.